stare abbracciati e vicini quanto è bello sorridere allora quindi immaginiamo la pista la pista che cosa può succedere che due persone due amici, due amiche un amico e un'amica, un'amica e un'amico un'amica e uno sconosciuto tante cose possono accadere tante tante cose si iniziano a conoscere no? quindi il dopo serata il dopo serata che cosa ti ricordi il giorno dopo che cosa ti ricordi della conoscenza che tu hai fatto della bella musica che c'era del cocktail che hai brindato insieme a qualcuno o che cosa ti ricordi signori 328 88 1 2 5 0 6 whatsappateci nel frattempo dovete sapere che oggi è una playlist molto latina con nomi spagnoli, francesi venezuelani questa la presenti tu, questa è facile ok ok proviamo proviamo non sono molto bravo a parlare però vediamo che cosa sta succedendo eh e fai jbalvin jbalvin ci sono ci sono poi fa que que mas pues eh ci siamo ci siamo quasi il ritornello l'ho spoilerato già que es ma que sono un canto si è simile è simile signori jbalvin que es ma pues va bene che ma puest ah perfetto ascoltiamola buon ascolto crt radio che mas pues come ti ha ido ci fa bene che mas pues come ti ha ido si che è soltero già tiene marido sai che è personal perdonalo attrevido ti pedi in avia e santa non ti ha traído però che mas pues che ha vido ti perdi il rastro por distraído la fama e questo me tiene jodido però no me olvido de lo sucedido regalame otra noche quiero verte e hai que aclarar par de cosas pendiente ma que lo que donde estas dime a ver que yo voy voy lady lady me perdiste de la vista ahora con otro con quien vacino en la pista ay ay cosa no me insista da mucha vuelta parecí motociclista ey No me vengas con esa actitud Que se la conozco yo también Yo ahora no ando soltera para ti, no Ey, yo soltera para ti, no Se acabó lo que esa noche notimo Ey, lo que esa noche notimo Bate lo que sé que quieres saber Donde estoy Dime mai, que la que hay Esa nice, te queda nice De tu clase ya pocas hay Ninguna cabe en tu side Soco un rato, que estás sola Ya me dieron el dato Dame el piño, te caigo de inmediato Ellos intentan y yo ni trato Baby, estoy a otra liga Pero tú estás por encima Ey, vamos a hacerlo Aprovecha el clima Tú estás bien diva Y ese cuerpo que motiva, baby Vamos a hacerlo Que está rico el clima ¿Qué más fue? ¿Cómo te ha ido? Tú sigues siendo el mismo engreído No es personal, pa' novio no has nacido Me tuviste mucho tiempo, fuiste distraído Y ahora el tiempo después Me he ido Ya es suficiente lo que tú has comido Aunque no parece que esto me ha dolido Que hay que aclarar por de cosas pendientes ¿Qué más que lo que? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Dime a ver que yo voy Más abtheim Ya te llamé en agosto Apareciste en enero De vacaciones botón Y otro apareció primero Me estás empalagando Y eso que no es golosina Como tú me estás mirando Y eso que no soy vitrina La playlist di oggi La fiesta che te latina Ah si? Oppure fiesta latina La fiesta che te lemon Sono indeciso E vabbè Dovete sapere che questa playlist Oggi non l'ho preparata io Non mi ha dato modo di mettere Neanche un mezzo dito E va bene così Secondo me è giusto così Perché hai voluto portare un DJ Con la sua selezione musicale E quindi è giusto che suona la sua musica Ora la domanda che ti vorrei chiedere Prima di andare avanti e presentare la nuova canzone Ma questa è la musica Che ti piace suonare Solitamente O hai anche altre preferenze Sai qual è il bello? Per esempio il bello di una serata Tanto siamo proprio in tema Sì certo Cioè per te Da vocalista Sì Cos'è che ti piace di più Di una serata? Perché mi stai rispondendo con una contraddomanda? Perché dopo ti rispondo? Il bello di una serata A me personalmente Innanzitutto In primis Quando la gente ti risponde Cioè nel senso che In pieno divertimento La pista è bella carica Quindi se tu gli vai a dire Alza le mani al cielo La pista La gente Capisce E ti alza Tutte quelle Caspita di mani al cielo Quindi è un momento Dove tu ti gasi Ma il momento dove ancora tu ti gasi di più Che li carichici Signori Iniziamo a cantare Tutti insieme E la pista Canta quella canzone giusta Ok Per esempio Adesso stiamo parlando Delle canzoni Che attraggono la gente Che conoscono Che fanno ballare Allora qui c'è un bel connubio Tra musica che mi piace Perché ascolto anche Questa musica È macchina Da solo E la faccio ascoltare Quindi la propongo Anche durante le serate Quindi immagina Quanto è bello Sapere che la musica Che ascolto io Piace agli altri La conoscono La ballano E la cantano Quindi come genere musicale Tu questo mi dicevi Come preferenza Certo Certo Diciamo questo Sta quasi al primo posto Ok Ok Perfetto ci sta Però diciamo che Comunque su questo stesso ritmo Su questa stessa velocità C'è anche altro Quindi hai anche altre preferenze Sì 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 Adesso Adesso le ascoltiamo Allora prima di presentare la prossima Voglio ancora ricordare a tutti gli ascoltatori di CRT Radio Qual è Il momento Che ricordate Il giorno dopo Di una Serata Signori 328 88 12 506 Whatsappateci Abbiamo già condiviso anche La nostra domanda Sui social Quindi potete risponderci Anche là Abbiamo messo Un apostrofo in più Perché abbiamo fatto tutti di fretta Quindi Attenzione alla grammatica Però ci correggiamo Ci correggiamo man mano E la vede mamma franca E dice Ah sì no Però tu rispondi Mamma tranquilla Sto con lei Grando Volati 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 Io e cinque garzoni Un casio Tremoto E un casco Integralo Mamma mamma Oh se Ti tocchi Ti stavi preoccupando Tranquilla mamma Son con lei che sta Sciaccherando Sciaccherando Ah sciaccherando Potto stare se non c'è Sto sciaccherando Sciaccherando Ah sciaccherando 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 Non parlo Lei mi ha tolto le paole Fuori o tra amici Me ne non ci sto pensando Tanto le avrei persi tutti Nel giro di un anno Tanto le avrei persi tutti Nel giro di un anno Non parlo Più con mamma Dovrei dirle tante Di quelle cose che ho fatto Quelle notti lunghe Le passavo sotto la blu Nel frattempo Non aspettavo Nessuna vuoto Ora se mi muovo Ce ne sono sotto quattro E una mimi Parla come se fosse Di un altro Io mi sveglio Un giorno bene Uno incazzato Dormo assieme agli angeli E mi sveglio Con un altro Un casio Tremoto E un casco Integralo Mamma Mamma Ti tocca Ti stavi preoccupando Tranquilla mamma Sono ancora lei Che sta sciaccherando Sciaccherando Ah sciaccherando Potto stare se non c'è Sto sciaccherando Sciaccherando Ah sciaccherando Sciaccherando Bebe su di me Sta sciaccherando I problemi pian piano Stanno passando Bebe scotta come il fumo caldo Qua è silenzio E fuori un assalto E è calda solo a letto Fuori una plush Vuota d'inverno Riempie la Louis Vuitton Come niente Con due cazzate Prese in centro Bebe so che sai Tutto di mattina In giù Potto che con la tuta Hai freddo Bebe so che sai Come la B Non spaventrata il buio Quando sei con me La notte è lunga se non ci abbracciamo Anche solo per un po' Non finirà più Però tu non devi farlo Per finta con me Come se fosse solo una scusa Se fossi uno shooter E un bersaglio In quel caso diventerà Segno avversario Saresti come tutti gli altri Bebe tu non sai Che cosa mi hanno fatto Che cosa mi hanno fatto Da Bebe che angevera Tutto un disastro Non tornava a casa Un giorno E più un altro Ho perso una mia E più un altro Un casio Tremoto E un casco Integralo Mamma Mamma Ho sentito che Ti stavi preoccupando Tranquilla mamma Sto shakerando Sto shakerando Oh shakerando Quanto sto se non ci sto shakerando Shakerando Oh shakerando Oh shakerando Tranquilla mamma Tanto sto shakerando Oh shakerando Sto col mio amico Che mette la musica Oh la musica Senti quel ritmo Come suona Oh Albertino CRT Radio Oh Rave Basta Stai stonando Na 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 L'hai inventata Al momento proprio Ragazzi La fantasia Perché per vivere felici Dovete sapere Che innanzitutto La mente deve viaggiare Per fatti Aiutami a dire questa cosa Ma guarda E' anche poeta Cioè questa parte Non la sapevo Ma ragazzi è così Perché per stare tranquillo La gente ti vede Sempre felice Spenserata Da bella Dici ma tu Perché sei sempre così Ma come fai Perché la mia mente Non pensa in niente Ragazzi E' vuota E' vuota Io sono una persona Mal organizzata Perché devo essere sincero Sono sempre quello Che arriva in ritardo Non la posso dire L'importante è arrivare L'importante è arrivare Però La mia testa Camperà Cento anni Anzi di più Lo devi sapere questo Ma lo so Lo so Non ti preoccupare Io ne sono già a conoscenza Signori Posso dire il tuo nome Finalmente Vai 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 Allora qui a CRT Radio Top Start Oggi 26 maggio 2022 Sono esattamente le 17 e 53 minuti Voglio presentarvi il mio amico Che fino adesso vi ha fatto ascoltare la sua musica Un mio amico DJ Stiamo parlando di Vincenzo Armini Il rullo di tamburi non c'è Aspetta Armini Va bene La trombetta Perfetto Perfetto Abbiamo Siamo tutto fare Siamo tutto fare Signore Lui è il mio amico O meglio Il mio collaboratore O meglio Il mio dipendente Anche dipendente Ottimo È un mio carissimo amico Che suoniamo insieme Posso dire così Lui suona Io vocalizzo Facciamo serate Organizziamo Cose Ma quello è tutto lì Perché quando poi Lo fai spesso Non è la stessa complicità Con chiunque È tutto lì È proprio lui Quindi se volete Magari non so Ti faccio pubblicità io Va seguitelo sui social Instagram Facebook Twitter Anche Twitter C'è anche Twitter Che manca più Ah c'è anche ovviamente Le playlist su Spotify Vincenzo Armini Quindi Attenzione alla bella musica Che vi fa ascoltare Il mio On Station DJ Vado Signori Andiamo avanti Andiamo avanti Aspetta perché Stiamo facendo video Quindi salutiamo Oltre gli ascoltatori Anche sui nostri social Ciao belli Baci La domanda di oggi Senza apostrofo Perché sono un asinello Mi sono sbagliato io Qual è Qual è il momento Che ricordate Il giorno dopo Di una serata Il giorno dopo Di quella serata Dove magari Hai qualche ricordo Sfogato Ma la cosa che ricordi Meglio Qual è Qualcuno potrebbe rispondere Meglio non rispondere Eh E quello è sempre il dopo Il problema è sempre il dopo Che non si deve mai sapere Prima e dopo Vai Andiamo avanti Tananai Baby God damn Oh Ti regalerò una rosa Baby Che fai Baby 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 Batti a capodanno Ma non siamo a capodanno Baby Baby Siamo al 50% Immagina che se facciamo al 100 Baby Baby Guardami quando ti parlo Ma non parlare se ballo Baby Baby Mamma mia Mi sul Baby Mamma mia